Ho inserbo per te. Hai inserbo per me, nell'alpestre tuo sangue, un seme tenero d'acqua affannato e stanco nel petto. Come marmotta riposo tranquilla negli antri profondi dei crinali e annuso impudica al mattino la tua essenza odorosa di bosco sulla curva invitante dei fianchi. Il vento scavalca per me crepacci alti e scrostati sussurrandomi come a un amante ed enici e amorevoli canti fioriti da nobili e del vice. Una culla sei ancora per me e terribili notti ghiacciate e folli veglie stellate. Colmo sempre il mio cuore di te, dei tuoi celestiali silenzi che spuntano a mo' di germogli sui rami brinati degli alberi della mia solitaria foresta. Ho inserbo per te un rapido fiume, fertile, d'acqua verdeggiante, dove si immerge prezioso e inquieto il graal del nostro coriaceo essere.